Distro Beats. Dopo l'alluvione del 2010 che colpì pesantemente il Veneto, la Regione del Veneto si è dotata di un piano di opere condiviso con l'autorità di bacino che cuba 3 miliardi di euro. Ovviamente non avendoli tutti subito, abbiamo avviato una pianificazione determinando delle priorità e abbiamo iniziato a trovare i finanziamenti e ad attivare i cantieri. Ad oggi sono già stati investiti oltre 1 miliardo di euro in opere di prevenzione, quindi consolidamenti arginali, briglie, insomma tutta una serie di opere che garantiscono una maggior sicurezza per il cittadino dal punto di vista idraulico e geologico. Ovviamente in questo contesto entra fortemente il ruolo di AIPO, visto e considerato che tutto il tratto terminale del Po attraversa la parte meridionale del Veneto con tutto il delta, quindi anche tutta la foce, e stiamo parlando di un'area che riguarda, per quanto riguarda il Veneto, oltre 300.000 persone, un tratto di 360 km con argini che a volte superano i 10 metri e quindi di particolare rilevanza e delicatezza. Una zona delicata, fra l'altro la terra di Rovigo è tra due fiumi, quindi a sud c'è il Po e a nord c'è l'Adige, quindi un ambito assolutamente delicato con buona parte sotto il livello del mare, quindi una fragilità assolutamente grandissima e pertanto il ruolo di AIPO per quanto riguarda la gestione del tratto terminale del Po diventa fondamentale per garantire la sicurezza dei cittadini. Il delta peraltro, quindi la parte della foce, è particolarmente viva, è un'area che è in continua evoluzione anche dal punto di vista morfologico e quindi va attenzionata in maniera particolare. AIPO sta facendo proprio questo in collaborazione con la Regione e sta cercando di migliorare la sicurezza, quindi garantirla ma migliorandola con tutta una serie di interventi a volte puntuali, a volte anche in maniera più diffusa, tutto il tratto terminale del Po. Nella zona della foce o vicino alla foce in modo particolare, considerando appunto che in alcuni casi siamo sotto il livello del mare, un aspetto particolarmente importante e delicato è quello del fenomeno dei fontanazzi. Sono degli aspetti particolarmente critici, è sostanzialmente un trafinamento di acqua sotto l'argine e quindi sono delle cose che possono a lungo andare creare dei problemi fino ad arrivare anche al collasso dell'argine. È proprio in relazione a questi aspetti che AIPO interviene secondo quelle che sono due direttrici principali, o attraverso una diaframmatura, quindi l'inserimento di un vero e proprio diaframma all'interno dell'argine che è in terra battuta, quindi un argine rinforzato e con un diaframma in cemento, oppure consolidando l'argine con riporti di terra battuta fino a eliminare il problema del fontanazzo. Ecco, di interventi di questo tipo AIPO ne ha già fatti, ne sta realizzando e quindi si continua in questa direzione. Altro tema particolarmente delicato è quello delle tane degli animali, perché purtroppo AIPO ha rilevato la presenza di tane anche di alcune decine di tane e queste ovviamente vanno a indebolire l'argine rischiando di portarlo anche al collasso. Ovviamente è uno dei compiti di AIPO quello di fare in modo che laddove viene individuata la tana venga ovviamente rimosso il vuoto che si è creato appunto dalla tana. Questo lo fa AIPO attraverso anche la collaborazione con altri soggetti, altri enti pubblici, in collaborazione anche con chi gestisce tutti gli aspetti faunistico-venatori. Altro tema che riguarda sicuramente AIPO è quello dei consolidamenti arginali, quindi le difese spondali che possono essere fatte in maniera radente oppure con dei pennelli, ne sono stati realizzati nel corso di questi anni in varie zone, penso a Ficarolo piuttosto che Stienta o altre località del Veneto. E si sta intervenendo su questo fronte con dei cantieri anche in questo momento, in questo periodo. Si sta realizzando una diaframmatura appunto in riferimento a quello che dicevo prima, il fenomeno dei fontanazzi in località Cavanella Po, un intervento molto consistente, sono 500-600 metri di diaframmatura e l'importo è oltre 2 milioni di euro. E poi invece si sta intervenendo ad Ariano Polesine con un consolidamento arginale, una difesa spondale
e quell'intervento è un po' più basso, stiamo parlando di 400-500 mila euro, mentre continuano in tutto il tratto sotteso in Veneto le opere anche di manutenzione, perché diventa fondamentale la manutenzione. Pensate anche togliere la vegetazione che si insedia lungo l'argine diventa importante sia perché questa può creare dei danni e sia perché consente di visionare meglio l'argine a un rilievo proprio visivo e individuare anche eventuali nuove tane che dovessero nascere appunto per i motivi a cui facevo riferimento prima. Il suo presidente Luca Zai ha implementato, abbiamo avviato centinaia e centinaia di cantieri, oltre 1000, e abbiamo visto che con l'evento che poi dopo è stato battezzato Uragano Vaia di fine 2018 abbiamo avuto precipitazioni maggiori rispetto a quelle del noto alluvione del 1966 che causò oltre 100 morti in Veneto, precipitazioni enormemente maggiori rispetto a quelle del 2010 quando mezzo Veneto fu allagato con 32 rotture arginali. Ebbene, nel 2018 con Vaia tutto questo non è accaduto e questo è dovuto a due aspetti principali. Il primo, che sono le opere appunto di prevenzione, quindi consolidamenti arginali, bacini di laminazione, briglie e quant'altro, che hanno resistito garantendo un impatto sulla popolazione molto minore rispetto agli eventi del passato, e l'altro è quello della previsione, perché anche su questo fronte come Veneto abbiamo investito molto e abbiamo dei modelli di previsione fatti da ARPAV, ma in collaborazione con l'Università di Padova, che consentono, partendo dalle previsioni meteo, di definire le previsioni idrologiche e poi i livelli dei corsi d'acqua, dei principali corsi d'acqua, con 72 ore di anticipo. Ora questo magari è meno delicato sul tema del Po, perché essendo un fiume con tempi più lunghi, diventa assolutamente strategico su tutti gli altri corsi d'acqua del Veneto che hanno un regime torrentizio e quindi in poco tempo danno una risposta. Tradotto vuol dire che da quando inizia a piovere a quando si ingrossano ci mettono molto poco e quindi il tempo per poter reagire da parte della popolazione e di tutto il sistema di soccorsi è molto breve. Sono modelli che sono esportabili a livello internazionale e l'Università di Padova ci ha già, come dire, garantito che sarebbe ben lieta di condividere con chi lo volesse questi modelli, quindi sono a disposizione di tutti e sono come dire, un punto di partenza su quel progetto a cui sto pensando e su cui avevamo chiesto anche le risorse all'interno del recovery, che si chiama PIMOT, la piattaforma intelligente di monitoraggio del territorio, che consente di mettere in collegamento tutti i sistemi di monitoraggio che oggi ci sono, implementandoli eventualmente con altri, e che consentirebbe di avere tutta una serie di indicatori che a loro volta consentono al decisore, cioè all'autorità politica, di definire le priorità di intervento andando a incidere laddove il rischio è più alto. Io da quando mi sono insediato 6 anni fa ho sempre dato indicazione alle mie strutture di seguire non tanto chi grida di più, chi protesta di più, ma darsi un criterio che sia il più scientifico possibile, cioè quello dell'indice di rischio. Ovviamente è un criterio che è il più oggettivo possibile, anche se non certo, perché si basa anche sull'aspetto probabilistico. Però detto questo è un criterio che secondo me garantisce al massimo, e lo abbiamo visto con le opere fatte, la corretta attuazione dei piani. AIPO è una garanzia perché ha una struttura consolidata nel tempo, collaudata sul campo, una struttura che si sta continuando a migliorare, ad implementare. Mi riferisco per esempio al Veneto. Abbiamo in programma di aprire una nuova sede operativa ad Adria che va ad aggiungersi a quella già presente di Rovigo, e l'obiettivo è quello di garantire un monitoraggio, un presidio del territorio ancora maggiore rispetto a quello che c'è e che comunque è rilevante fino ad oggi esistente. Per cui si prosegue in questa direzione con la competenza di AIPO, che devo dire assolutamente è di primo livello e ci garantisce ai cittadini dei sonni un po' più tranquilli.